una bella sigaretta più ne ha più la metta bella vediamo se si accende niente si è ringastretto il pelucchio diciamo accendiamo il motore perché si è rotto il collettore della macchina e sembra che sotto c'ho il motore di un lamborghini niente questo però è lenta qui c'è una maledetta disgrazie da qua doveva mettere il panda qua signora sendi non te lo tocco il panda va bene mi fa schifo oh grazie te vedendo uno spegniamo il climatizzatore che la benzina se ne va a tutte le ore se no si mettiamo la freccia mi ha detto stai fermo quando eri ingojoniti che ci sono in giro si capisce più niente che tutte queste rotonde qua giro di qua giro di la una giravolta bella pazzo thank you cione buona signorina si tutto oh tutto cazzo me la frega tie tie niente la precedenza è un optional maledetto scrazie a te vedendo un momento mi viene addosso tutta la macchina spasciata il sangue brutto dunque un certo momento siamo arrivati cazzo ci sono pure i carabinieri qui buongiorno cione che mi devi fare verbale ci sono una tonnellata e mezza a casti verbale che cazzo ne frega a me siamo arrivati parcheggetti bendornetti e bendroveti ciao maledetti